Salve a tutti e benvenuti al Freddy Fazbear Pizza Luogo dove grandi e piccini vengono per divertirsi e per la pizza Ehm, scusami piccola, ti sei persa? Hai qualche amico? Oh, questo non va bene Se vuoi posso regalarti il giorno più bello di sempre Ho tantissime caramelle e pizza, ovviamente Basta che tu mi segui Ho tutto quello che puoi immaginare Basta che mi segui Trasformerò i tuoi sogni in realtà Sì È stato Meraviglioso Vediamo Chi è il prossimo?